In collaborazione con MSC Crociere, un mondo di scoperte. sportoutdoorviaggi.it. Giver, un mondo di natura. Cari amici telespettatori, benvenuti da Floriano Omoboni al consueto appuntamento settimanale con Mondo Crociera. Mondo Crociera è la trasmissione televisiva che gira i luoghi più belli al mondo a bordo delle navi da crociera più belle al mondo. Potete vedere questa puntata e tutte le nostre produzioni televisive anche sul sito sportdoor.tv/Mondo Crociera, oltre che in televisione anche con i vostri digital device, telefonino e personal computer, con l'applicazione sportdoor.tv sulle smart TV di ultima generazione e su tutti i più importanti social media come Dailymotion, Facebook e YouTube. In questa puntata facciamo una bellissima crociera nell'Europa centrale, da Vienna sino a Bucarest, passando per le città più importanti del centro Europa come Bratislava, la capitale della Slovacchia, Budapest, la capitale dell'Ungheria, Belgrado, la capitale della Serbia, per poi arrivare a Bucarest, la capitale della Romania, partendo da Vienna, la capitale dell'Austria. Insomma, ci aspetta una bellissima puntata, mi raccomando, navigate con noi! Vienna è una città ricca di storie e grandi tradizioni, sono 40 i musei da visitare. Il più importante è sicuramente l'Albertina, qui alle mie spalle, che possiede la più grande collezione di stampe e incisioni, subito vicino all'Hofburg, che è la residenza invernale degli Asburgo. Vienna sorse sul crocevia di importanti rotte commerciali, assistette alle più massicce migrazioni di popoli. All'inizio non era altro che un insediamento celtico, divenne poi una guarnigione romana con il nome di Vidobona. Dopo la cacciata dei Romani, quella terra già coltivata a vigneti fu occupata da varie tribù barbariche, compresi gli Unni di Attila. Solo con l'arrivo dei Babenberg nel 1135 la città venne definita Civitas. Furono loro ad accelerare lo sviluppo e accederla infine agli Asburgo nel 1278. Da allora la storia di Vienna e degli Asburgo si sono fuse in un unico percorso. Gli Asburgo sono stati la dinastia che hanno dominato l'Austria per oltre 6 secoli, hanno creato il famoso impero austro-ungarico. Salirono al trono nel 1278, il loro dominio finì nel 1918. Due sono state le figure più importanti regnanti degli Asburgo: Maria Teresa d'Austria nel 1700 e nel 1800 Francesco Giuseppe, che sposò Elisabetta, la famosa Sissi. Il regno di Francesco Giuseppe finì al termine della prima guerra mondiale nel 1918, ma lui morì nel 1916. Il palazzo Hofburg, quello che un tempo era la residenza invernale degli Asburgo, ancora oggi è un monumento importante per Vienna, dato che ospita numerosi musei, scuole per cavalli e un centro congressi. Alle mie spalle vedete Vienna, un bellissimo panorama, vedete il Danubio e proprio qui sotto c'è lo Schönbrunn, che è la residenza estiva degli Asburgo, è il luogo turistico più visitato di Vienna. Era la residenza nel quale soggiornavano gli Asburgo nel periodo estivo, si spostavano dal centro di Vienna, dall'Hofburg, la residenza invernale, fino appunto a questo bellissimo castello. Il nome vuol dire bella fonte, bella fontana. Con questo nome l'imperatore chiamò questo territorio proprio perché c'era una bellissima fontana dove usciva l'acqua purissima. In Philharmonikstrasse, davanti al teatro dell'Opera di Vienna, c'è il famoso caffè Hotel Sacher. Qui venne creata la famosa torta Sacher. Il Duomo di Santo Stefano è l'edificio religioso più importante della città e secondo una leggenda la sua campana è stata ottenuta dalla fusione di 100 palle di cannone sparate dai turchi contro le mura di Vienna. Una
crociera lungo il Danubio non regala solo momenti da sogno ricchi di romantici castelli, antichi monasteri, ma anche l'incontro con importanti città, ben 5 le capitali europee di 5 importanti stati, come Vienna, capitale dell'Austria, Bratislava della Slovacchia, Budapest dell'Ungheria, Belgrado della Serbia e Bucarest in Romania. Capitali europee come perle infilate in una preziosa collana: Vienna, Bratislava, Budapest, Belgrado, Sofia, Bucarest. Questa è la navigazione sul Danubio, il fiume più importante in Europa, che grazie al corridoio di acqua transcontinentale con Meno e Reno riesce a unire l'ovest e l'est del vecchio continente. Con 2.783 km il Danubio è il secondo corso d'acqua più lungo in Europa, dopo il Volga in Russia, che ne misura 3.692 e regala incontri con attrattive naturalistiche, oltre che il fascino di storiche capitali europee. Un esempio sono le porte di ferro, la stretta viola tra i Balcani e i Carpazi. E per chi ama i siti archeologici c'è quello preistorico dell'Epinski Vir in Serbia. Durante la crociera attraverso il vecchio continente non mancano momenti romantici e suggestivi, come solo una crociera fluviale di Giver Viaggi e Crociere sa regalare a tutti i suoi ospiti. La parte più bella quanto riguarda la navigazione sul Danubio è proprio parte sotto Belgrado quanto riguarda la natura. Io dividerei questo viaggio che facciamo dalla Vienna fino a Sofia o viceversa in due parti. Prima parte, da Vienna fino a Belgrado, sono città una più bella dell'altra e sotto Belgrado c'è parte con natura stupenda. Bellezza di questi viaggi soprattutto sono città e gente che incontrate durante il vostro viaggio. Le città più belle, secondo me, sono Bratislava, Budapest e città imperiale Vienna. Anche città di Sofia, che gli italiani conoscono poco, ha sue bellezze, veramente una città antica che si chiamava una volta Serdica, si trova a certa altitudine di 800 metri ed è veramente una scoperta per gli italiani, perché sono pochi italiani che vengono a questa parte dell'Europa. Navigando sul Danubio a bordo della motonave Verdi del tour operator Giver Viaggi siamo arrivati a Bratislava, la capitale della Slovacchia. Andiamo a scoprire le bellezze di questa città. Bratislava è la capitale della Repubblica Slovacca, nonché principale città della nazione, ed è situata nel versante sud-orientale dei Piccoli Carpazi, lungo la riva sinistra del Danubio, in posizione assai vantaggiosa lungo le linee di comunicazione europee al confine fra Austria e Ungheria. Bratislava è stata la capitale dell'Ungheria quando Budapest era dominata dagli ottomani. Tra Bratislava, capitale della Slovacchia, e Vienna, capitale dell'Austria, ci sono soltanto 60 km, la distanza minima che esiste al mondo fra due capitali. Qui siamo proprio nel cuore dell'Europa centrale, qui siamo in Slovacchia. Là c'è l'Austria e laggiù, dopo, fuori Bratislava, c'è l'Ungheria. Bratislava è ricca di palazzi barocchi ed imponenti, belle ville di famiglia della corte imperiale austro-ungarica. Tra i più importanti vi è sicuramente il palazzo Grasalkovic, elegante dimora barocca e attuale residenza ufficiale del presidente della Slovacchia. Il castello di Bratislava è invece una costruzione massiccia a pianta rettangolare con 4 torri angolari ed è sito su una sommità a circa 90 metri sul livello del mare. Domina la città vecchia ed il Danubio ed è stato punto di frontiera dell'impero romano.
Da non perdere a Bratislava sono le statue di bronzo disseminate per il centro storico della città, che spuntano nei luoghi più improbabili, tra cui un fotografo, un guardone in un tombino, 2 ragazze su una cassetta delle poste e il soldato di Napoleone, qui alle mie spalle. Interessante anche il centro città con la piazza principale e le viuzze su cui è piacevole passeggiare e fare shopping. La passeggiata culmina con la porta di San Michele, che forse è l'edificio più conosciuto di Bratislava ed è anche l'unica rimasta attiva lungo la cinta muraria di origine medievale. Anticamente, infatti, la città di Bratislava era cinta da solide mura, oggi visibili solo in parte. Bellissima Bratislava con il suo simbolo, il castello che vedete qui alle mie spalle. Ora lasciamo la capitale della Slovacchia e proseguiamo la navigazione sul Danubio. Una piccola chicca: il castello che vedete è il simbolo della Slovacchia. Le sue 4 torri che circondano il castello sono tutte nelle monete dell'euro della Repubblica Slovacca, 10, 20 e 50 centesimi. Una crociera fluviale sul fiume Danubio è un'esperienza magica. Il Danubio è uno dei fiumi storici della nostra Europa. È lungo 2860 km e nasce nel cuore dell'Europa, la famosa Selva Nera, e sbuca nel Mar Nero in Ucraina. Attraversa ben 10 paesi europei. Nasce in Germania, Austria, la Slovacchia, la Croazia, Serbia, Bulgaria, Romania, Moldavia e Ucraina. Unisce l'Europa con l'Asia, l'Oriente con l'Occidente. Un'esperienza unica a bordo della motonave della compagnia Giver Viaggi e Crociere. Il Danubio, nei suoi 3.000 km di lunghezza, attraversando 10 paesi, assume situazioni, forme diverse da stato a stato. Una delle più belle dal punto di vista naturalistico è questa, chiamata Ansa del Danubio. Scorrendo normalmente da ovest verso est, qui invece assume una direzione nord-sud di 90 gradi, chiamata Ansa del Danubio, o ginocchio, oppure gomito del Danubio. Il Danubio è la culla della moderna Europa, un fiume carico di storia, nasce in Germania, nella Selva Nera, e sbocca nel Mar Nero in Ucraina. La storia dell'Europa moderna è nata proprio su queste rive, attraversando ben 10 paesi, che è terra di confine ma allo stesso tempo Unione Europea. Qui siamo in Ungheria, Esztergom, quella invece è la Slovacchia. Esztergom è la città simbolo degli ungheresi, si trova a 60 km a nord di Budapest, facilmente raggiungibile con una comoda escursione. Di qui c'è la famosa basilica sul monte che vedete qui alle mie spalle, la chiesa più grande dell'Ungheria. Il vantaggio della nostra crociera fluviale sul Danubio quando si arriva a Budapest è l'ormeggio nel cuore della città. Infatti si attracca proprio a pochi metri dal centro cittadino. Si può fare una notte overnight, una notte quindi a Budapest, godendo le bellezze di questa storica città.
Budapest è data dalla fusione di 3 città, Budapest e o Buda la vecchia Buda. Sono 9 i ponti che uniscono Buda con Pest, quasi tutti distrutti durante la seconda guerra mondiale dai tedeschi in ritirata. Soltanto uno è rimasto intatto, questo che vedete qui alle mie spalle, tutto dipinto di verde, il Ponte della Libertà. Il nucleo più antico della città di Budapest è Buda, la collina su cui sorge il castello. Su questa collina e fra le mura del castello vennero a rifugiarsi gli abitanti di Pest, quando ormai gli attacchi dei mongoli divennero insostenibili. Nacque quindi una città bellissima, capace di rivaleggiare con Praga e con Vienna. Fu conquistata poi dai turchi nel 1541, che ci restarono per quasi 150 anni. Buda ne uscì trasformata, le chiese divennero moschee e sorsero minareti e bagni turchi. Nel 1686, dopo 75 giorni di bombardamenti, gli austriaci liberarono Buda, ma dello splendore precedente non rimase quasi niente e fu così tutta ricostruita. Fu nuovamente distrutta nel 1945 durante la seconda guerra mondiale e ancora una volta tirata su, e oggi Buda è la sede del Palazzo Reale, della chiesa di Mattia, e da qui si possono ammirare scorci molto belli dell'intera città ungherese. Budapest è una città ricca di storia con un grande fascino, viene definita la Parigi dell'Est. Come la capitale francese, ha un fiume che la attraversa, quindi ha tante similitudini, ha un'isola centrale. A Parigi c'è il fiume La Senna, qui c'è il Danubio, ci sono tanti monumenti, tanti bei palazzi, una collina meravigliosa che domina tutto il panorama mozzafiato della città. A Parigi c'è Montmartre, qui c'è la famosa cattedrale Mattia Corvini. Il Palazzo del Parlamento di Budapest, qui alle mie spalle, fu eretto nel 1904 e per un certo periodo fu la costruzione più grande del mondo. Se Buda è la parte antica e nobile di Budapest, Pest invece è il cuore moderno e innovativo, irrequieta, disordinata e il giusto contraltare di una tranquilla cittadina come Buda. Non mancano comunque le cose da vedere: il Palazzo del Parlamento, il Duomo di Santo Stefano, la grande sinagoga e il museo etnografico. La navigazione notturna sul Danubio ha un fascino particolare, grazie alle bellissime luci di Budapest. Siamo a Pécs, città situata nel sud dell'Ungheria, a soli 32 km dalla Croazia. Pécs è una bellissima città ungherese ed un importante centro storico e culturale, tanto che nel 2010 è stata nominata Capitale Europea della Cultura, assieme ad Istanbul. Lungo il Danubio in Serbia incontriamo anche Novi Sad, che è la seconda città della Serbia, 300.000 abitanti. Novi Sad vuol dire nuovo insediamento, è il capoluogo della regione più a nord della Serbia, Vojvodina, è un crogiolo di razze e di popoli, ben 28 nazioni diverse abitano in questa bellissima città. Questa è la Piazza della Libertà, la statua di Miletic, un irredentista serbo che lottò contro l'impero asburgico che dominò lungamente questo territorio. Questa città nel 1999, durante la guerra per il Kosovo, fu lungamente bombardata dalla NATO e le crociere sul Danubio per 4-5 anni non si poterono effettuare.
Nella nostra crociera fluviale sul Danubio siamo arrivati in Bulgaria. Siamo sbarcati a Vidin, una città di 70.000 abitanti situata nel nord-ovest della Bulgaria, a 199 km da Sofia, la capitale della Bulgaria. Siamo proprio al confine fra la Serbia e la Romania. La città di Vidin è una delle città più antiche bulgare lungo il Danubio. Il simbolo della città è senza dubbio la fortezza di Bada Vida. Vidin è stata costruita fra il IX e il X secolo sulle rovine dell'antico forte romano di Bonomia, che a sua volta aveva preso il posto di un antico insediamento dei Traci. La fortezza di Baba Vida è l'unica struttura medievale rimasta in Bulgaria e fu così nominata dalla popolazione di queste terre in onore della sua proprietaria, Vida, grazie alla protezione che dava dagli attacchi stranieri. Si tratta dell'unica fortezza medievale completamente autentica e internamente preservata dalla Bulgaria ed è utilizzata sia per scopi militari sia come sede governativa. La struttura ha subito nel corso dei secoli diverse modifiche. L'edificio attuale risale al XVIII secolo. La fortezza, di forma quadrangolare, è circondata da 2 cinte murarie e da un fossato. In passato questo era riempito proprio con le acque del Danubio. Da non perdere a Vidin c'è poi la sinagoga, eretta nel 1894 da un architetto anonimo. Considerata una delle più belle della Bulgaria, seconda per dimensioni solo a quella della capitale Sofia. Edificio maestoso a più piani, ha ospitato i fedeli di una comunità che all'epoca contava 1500 persone. Oggi è ridotta a un rudere, ma sarà trasformata in un nuovo centro culturale e interreligioso. Degni di nota poi ci sono la moschea e la biblioteca Osman Pasvantoglu, il sovrano turco della fine del X secolo della Bulgaria nord-occidentale. Navigando sul Danubio a bordo della motonave Verdi della compagnia Giver Viaggi siamo arrivati in Serbia, siamo nella capitale Belgrado e scopriamo le bellezze di questa meravigliosa città. Belgrado è una delle città più antiche d'Europa e dopo gli anni di appannamento dovuto agli avvenimenti bellici che hanno portato alla dissoluzione della Repubblica Socialista Federale di Jugoslavia è considerata oggi la Berlino dei Balcani. Belgrado nel corso dei secoli venne chiamato in diversi modi in diverse lingue a secondo della dominazione: Nandor Alba, Castelbianco, Bellograd, Alba Graeca, Alba Bulgarida, Vesimburg, nomi che nella lingua slava significano Beograd, Belgrado. Per la prima volta Beograd venne usato nell'878 d.C. Belgrado, vista la sua posizione strategica, è stata invasa decine di volte da tanti popoli diversi, dai Romani, dagli Ostrogoti, dai Iuni, dai Vandali, dai Bizantini e dagli Ottomani. Questa è la fortezza di Belgrado, un museo simbolo di Belgrado diviso in città alta, città bassa e il parco da Kale-Gebna, dove siamo adesso. Questa che vedete alle mie spalle è la statua di Pobednik, la statua del vincitore, una statua veramente particolare. Siamo davanti alla fortezza di Belgrado, circondata dal parco Kale-Megdan, nome di origine turca che significa fortezza della battaglia. Infatti occupa lo spazio dove in passato avvenivano gli assedi contro la città.
Tempio di San Sava è una replica di Santa Sofia a Istanbul ed è la seconda più grande chiesa ortodossa al mondo, dopo San Salvatore a Mosca. Belgrado è situata su 2 fiumi internazionali, alla confluenza del Sava nel Danubio ed è circondata da acque fluviali su ben 3 lati. Per questa sua posizione è stata giustamente chiamata il cancello dei Balcani. Cari amici telespettatori, il tempo a nostra disposizione purtroppo è terminato, è finita questa puntata di Mondo Crociera, la trasmissione televisiva che gira i luoghi più belli al mondo a bordo delle navi da crociera più belle al mondo, puntata questa dedicata a una bellissima crociera sul Danubio, da Vienna sino a Bucarest, passando per Bratislava, Budapest e Belgrado, le capitali e le città più importanti della nostra Europa. Ci vediamo settimana prossima, stessa ora, stessa frequenza. Grazie a Saul Carassale e Sara Bonatti per aver montato le riprese di questo speciale televisivo, e Giver Viaggi e Crociere che ci ha ospitato a bordo delle sue motonavi. Noi ci vediamo settimana prossima, stessa ora, stessa frequenza, sempre con Mondo Crociera. Ciao e navigate sempre con noi. Giver, un mondo di natura. sportoutdoorviaggi.it, l'agenzia di viaggi che organizza le tue escursioni in barca a vela e catamarano. Scopri le bellezze della Sardegna con sportoutdoorviaggi.it. In collaborazione con MSC Crociere, un mondo di scoperte. sportoutdoorviaggi.it. Giver, un mondo di natura.